Tra poco si va a Luca Comics Penso che siano più o meno le Sette e mezza Una voce tombale Una voce tombale Una voce tombale Non ci sono mai stato Speriamo che ci sia poco a lento Mettiamo le cinture Guidate sicuri Ora la consumi tutta appena di arrivare No, c'ho tre ore E' uno sprecare che dico Si, così lo sprechi proprio Sei uno sprecone Vabbè insomma C'è casino Ti ho detto che le sono? Che le sono? Manca 20 alle 11 Partiti con mezz'ora di ritardo Si sta andando No, c'è un po' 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 No, c'è un po'